un fenomeno caro Edo di questo rallentamento repentino quando le macchine generano un rallentamento di solito di là c'è l'incidente si chiama un fenomeno americano che perché noi se l'incidente in una corsia e non in quella nell'altra stupendo 1928 stupendo e si chiama robernecking collo di gomma collo di gomma collo di gomma la gente si gira per guardare l'incidente nell'altra corsia generando la fila robernecking nulla è mai casuale allora diciamo che cercavamo a rosticini c'era la fila abbiamo trovato io ho trovato una birra alla tennis allora a foce verde a 28 km orari è consentito andare senza citture caro mio frustration a 18 km orari vado senza citture e se vuoi scrivere il commento scrivilo a noi non ce ne vanno fredda di meno ci beviamo una birra a 18 km orari senza reato fermandoci alle strisce per i passanti se c'è qualcuno deve passare chi vuole qualcosa se vuole lo chiede dal maresciallo la fila perché è bravo si ripiega e per favore puoi dare dignità a quello che abbiamo fatto puoi dar vita al loro sticino perché io non vorrei perdere peso a 16 km orari apri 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 se vuoi ti regola birra la puoi mettere in mezzo alle gambe tanto l'interno coscia ci gratta di solito non faremo fatica a tenere anche una birra non c'è anche il telefono in mezzo alle gambe se sei una donna che lo devi come una cagna adesso invece sei uomo ti stai rifreggendo solamente un po' le palle e secondo me sto male quanti sono a porzione 5 bene ce ne può fare 20 in totale siamo in due non vorremmo perdere peso e allora faccela vedere faccela toccare o lele o la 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 a costicino qua e un altro pure qua secondo te stavo male dai edo dacceli dentro viva la vita a noi a 19 km rari andiamo anche senza cintura pensa un po' che trasgressione dagli e frustration dagli e commento dagli e di trasgressione dagli e la critica io mi mangio un rosticino meglio un rosticino del 599 che il pane e cipolla dentro la seat bella per te o anche meglio che il rosticino in seat ma non ce la vivi grazie a tutti grazie a tutti